Ciao, sono Nicolas e in questo video vedremo come installare Xampp per muovere i nostri primi passi nel mondo di PHP. Però, prima di installarlo, diamo un attimo di contesto del cos'è, perché ci serve e come funziona. Ok, quindi partiamo con il primo punto. Che cos'è Xampp? Xampp è un programma che serve appunto per simulare quello che effettivamente fa un server nel mondo di internet. Dopo andiamo a vedere meglio anche questo punto. Il perché ci serve è legato al fatto che proprio PHP come linguaggio è un linguaggio server-side, quindi per farlo girare abbiamo necessità di un server. In questo modo possiamo fare tutte le prove che vogliamo rimanendo comunque all'interno del nostro computer. Quindi, per che cosa sta però l'acronimo Xampp? Qui la X sta per X Platform ed è una diminuzione legata a cross platform. Quindi questo significa che è compatibile sia con Linux, sia con Windows e anche con Mac. Quindi è sicuramente una valida scelta per poter iniziare e non avere troppi problemi anche in base al vostro sistema operativo. Esistono tante altre varianti, una rispettiva alla fine per ciascun sistema operativo. Infatti potete trovare WAMP, che la W sta appunto per Windows, MAMP per Mac e poi LAMP che sta per Linux. Se per caso volete dargli un'occhiata, considerate che sono tutti praticamente la stessa identica cosa, semplicemente ognuno poi ha delle sue piccole differenze. In questo video andiamo a vedere ovviamente Xampp, però più o meno anche a livello di installazione saranno molto simili fra loro. In cosa è composto Xampp? Allora abbiamo AMPP, che in realtà sono delle cose che ci installa all'interno, che ci autoconfigura. A sta per Apache, che sarebbe il web server e si occupa appunto di rendere disponibili i nostri file tramite chiamate HTTP, quindi classico internet che conosciamo tutti. MySQL invece, o meglio ancora in Xampp, è MariaDB, sarebbe l'infrastruttura che viene utilizzata per il salvataggio dei dati tramite database, quindi appunto il classico stack collegato a PHP tendenzialmente è MySQL e quindi Xampp ce lo configura già in automatico. PHP non ha bisogno di particolari presentazioni, è il linguaggio server utilizzato tendenzialmente in ambito web e serve appunto per fare tutti quelli che sono degli automatismi lato server, come il salvataggio dei dati, il recupero delle informazioni, la preparazione di pagine dinamiche. Andremo poi a vederlo man mano anche nei prossimi video nel dettaglio. Perl invece, come ultimo linguaggio di programmazione che viene messo all'interno di Xampp, è un altro linguaggio che si può definire un po' più a basso livello rispetto a PHP, ma anche lui viene spesso inserito all'interno di questi tool perché può tornare comodo per script appunto con l'interazione con stringhe, con file, risulta molto performante e molto veloce in queste cose e di conseguenza viene inserito nel pacchetto. Per introdurre l'argomento di PHP è fondamentale che Apache, MySQL e PHP funzionino in maniera ottimale. Gli altri in realtà risultano più secondari, ma adesso andiamo un po' a capire meglio il come tutte queste cose insieme effettivamente vanno a far funzionare tutto il processo di un server. Il suo funzionamento è legato appunto a quello che il client richiede e gli viene restituito dal server stesso. Il client che cosa sarebbe? Sarebbe il nostro computer, il nostro browser che visita ad esempio una pagina web. Questa pagina è una vera e propria richiesta che facciamo al server. Di conseguenza il server da che cosa è composto? Abbiamo detto che c'è Apache che si occupa della gestione della richiesta, quindi la richiesta che il client fa viene presa in carico da Apache e di conseguenza viene definito qual è il file o il processo che si occuperà di gestire poi quella richiesta. Ecco che qui entra in gioco appunto PHP. PHP poi viene eseguito all'interno del server, viene elaborato, viene eseguito il codice che abbiamo scritto e restituisce quello che è un risultato. Quello che poi può anche fare PHP è collegarsi a MySQL.
MySQL serve appunto per salvare tutti i nostri dati, tutte le informazioni che fanno parte del nostro sito web. Quindi in questo modo possiamo salvarci ad esempio gli articoli dei prodotti, i dati delle nostre pagine e tutte le configurazioni necessarie per far funzionare il nostro software. Quindi quello che salviamo finisce su MySQL, mentre PHP è proprio quello che esegue le azioni che poi vanno ad impattare sulla risposta che arriva al browser. Abbiamo aggiunto appunto anche Perl per quello che abbiamo detto prima, quindi per cose magari più a basso livello, automatismi o cose che devono girare lato server e non importa più di tanto al client, possiamo utilizzarlo. Non siamo obbligati, abbiamo anche la possibilità di utilizzare già PHP, quindi appunto è una scelta già più facoltativa. Mercury invece si occupa di simulare l'invio e la ricezione delle mail. Questo è ovviamente un argomento a parte, però è importante secondo me specificarlo. Mercury serve appunto per quello, per testare direttamente nel nostro ambiente senza inviare delle mail reali il sistema e capire un attimo se sta funzionando tutto bene. Ed eccoci al lato pratico, quindi qui adesso andiamo a vedere effettivamente come possiamo installare all'interno del nostro computer XAMPP e vedrete che è una cosa davvero molto semplice. Vi lascio il link in descrizione per poterlo scaricare direttamente dal sito ufficiale e come potete vedere già nella pagina troviamo quello che ci serve. Vediamo che abbiamo la possibilità di scaricare l'ultima versione stabile disponibile e vediamo già appunto che, come dicevamo prima, è cross platform, quindi abbiamo XAMPP sia per Windows che per Linux che per Mac. Semplicemente in base al nostro sistema operativo andiamo a scaricare ed installare il file corretto. Nel mio caso ad esempio è Windows, quindi cliccando mi ritroverò che viene caricata la pagina. Ok, fantastico, il download inizierà automaticamente e qui in alto dovrebbe poi apparire effettivamente il download che parte. Nel mio caso l'ho già installato, però considerate che è davvero molto semplice. Una volta aperto il file, banalmente è un avanti installa e non dovete fare nient'altro, non ci sono configurazioni particolari da fare, è una cosa che va senza particolari problemi, non servono conoscenze di nessun tipo. Quindi, che cosa ci ritroviamo una volta che l'abbiamo installato? Se andiamo a vedere nella barra dello start, ad esempio, ci ritroveremo lo XAMPP Control Panel. XAMPP Control Panel, una volta aperto, verrà fuori questa finestra qui. Quindi, che cosa si occupa questa finestra? Ci permette di poter avviare ciascun processo tranquillamente tramite il pulsante Start. Come abbiamo detto, per noi al momento la cosa fondamentale da far partire è sicuramente Apache e MySQL. Quindi, facendo Start, vedete che parte Apache. Facendo start anche di MySQL parte automaticamente MySQL. Qui nelle porte vedete anche quelle che sono le configurazioni che possono tornare molto comode soprattutto nel momento in cui andiamo a scrivere del codice PHP, perché grazie a queste porte possiamo accedere al processo del server che girerà sulla nostra macchina. Quindi una volta fatti partire, per testare che tutto va bene basta semplicemente che andando sul nostro browser digitiamo localhost e premendo invio dovremo ritrovarci a una pagina simile. Ok? Se vedete questa pagina quando digitate localhost, tutto a posto, avete fatto tutto bene. Approfittiamo anche per fare una prova rapida per vedere anche se PHP sta funzionando correttamente. Anche qui davvero molto semplice, basta andare di nuovo su XAMPP Control Panel, cliccare Explorer. Grazie a questo si aprirà una finestra, ed eccola qui, e all'interno troveremo la cartella con tutta l'installazione, tutti i file che XAMPP usa. Di tutto questo in realtà al momento ci interessa davvero poco se non questa cartella, cioè htdocs. All'interno di htdocs considerate che in questa cartella viene simulato il server, quindi in pratica dentro htdocs troverete tutto quello che sta girando su localhost. Un breve esempio, ritornando su localhost, vedrete che ci apre automaticamente localhost/dashboard e ci dà questa pagina. Questa pagina ovviamente non è inventata, non è che viene dal nulla,
ma è direttamente contenuta dentro la cartella htdocs. Infatti, se vado a vedere, c'è una cartella che si chiama dashboard e dentro ci sono una serie di cose, fra cui la mia index.html, che è quella che viene aperta in automatico. Quindi quello che noi vediamo su localhost è quello che viene contenuto dentro htdocs, e l'URL che scriviamo in alto corrisponde tendenzialmente a quello che è il path delle cartelle da htdocs in poi. Quindi facciamo un esempio insieme. Se volessi creare ad esempio una cartella che chiamo test e al suo interno ci faccio un file che chiamo index.php, ci chiede appunto di modificare l'estensione del file, noi diciamo sì, abbiamo creato il nostro file PHP. Quindi andiamo un attimo ad aprirlo su VS Code e vediamo di scriverci qualcosa per vedere se funziona tutto. Bene, quindi abbiamo aperto il nostro file index.php che abbiamo creato all'interno della cartella test e di conseguenza possiamo andare a provare a scrivere qualcosa e vedere se lo mostra correttamente a schermo. Quindi introduzione PHP SAMP, salviamo e andiamo a vedere se lo troviamo. Come possiamo raggiungerlo? Abbiamo detto che htdocs corrisponde a localhost, quindi di conseguenza per andare a prendere la index.php all'interno di test dovrò scrivere localhost/test/index.php e vedete che apre correttamente il file con quello che ho scritto io. Se vado a modificarlo e metto ad esempio in maiuscolo introduzione, se faccio refresh vedete che troviamo quello che è il cambiamento. Index.php possiamo anche decidere di non metterlo, automaticamente lui va a prendere la cartella test e prende in automatico il file index.php. Index è molto importante che sia scritto minuscolo e così viene preso in automatico senza nessun problema. Bene, e con questo si conclude il video. Abbiamo avuto modo quindi di vedere che cos'è XAMPP, come possiamo installarlo e come verificare che sia tutto a posto. Da qui nei prossimi video abbiamo modo di poter introdurre l'argomento di PHP e poter vedere insieme le basi. Se ci sono poi dubbi, domande o cose che vorreste approfondire anche legate a XAMPP o a PHP, scrivetemi pure nei commenti, così ho modo di poter capire poi anche che cosa vi può interessare di più.